Palmas Nuovo. Ringraziamo tutti voi che siete venuti, ringraziamo tutte le associazioni e l'amministrazione comunale che ha collaborato alla realizzazione di questi eventi e ringraziamo soprattutto Rossella Fa. E il sindaco non doveva dire cosa al sindaco, c'è tutta la gente che c'è. Buonasera. Ci hanno chiamato per raccontare storie e veniamo a raccontarvi storie. Loro mischini suoneranno con me stasera, ve li presento. Nicola Cosso al contrabbasso e Giacomo Deiana alla chitarra. È tutto in disordine questo palco, Saluzzi. Noi femmine non ci aiuta nessuno. Poi ci dicono che siamo fiffone. Stasera parliamo del fatto che le femmine sono fiffone, delle fobie delle femmine, mettiamola così. Ci sono fobie vecchie e paure più nuove. Mia nonna diceva che ai suoi tempi i Skogas erano un vero problema. Voi ce li avete i Skogas qui in paese? No, non è cosa di ridere. I Skogas, quelle che volavano con la... Noi ce li abbiamo in paese ancora, perché dicono che si erano estinte, ma non è vero. Nonna diceva che erano molto pericolose, perché si nutrivano del sangue dei neonati. Allora lei diceva che se vedevi Skogas dovevi nasconderti subito e ascoltare che cosa dicevano. Se sentivi urlare alto volà, allora potevi stare tranquilla, perché voleva dire che avrebbero volato in alto e che quindi non c'era nessun problema, nessun pericolo. Ma se le sentivi dire basso volà, allora dovevi correre subito, figlia mia, diciamo così, diceva nonna, dovevi correre subito a casa, chiudere tutte le finestre, tutte le porte, controllare sotto il letto del bambino che ci fosse Sadremina. Ce l'avete presente Sadremina? Il trepiede a fra casa Susu, e mettere una scoppa fuori dalla porta con le punte in alto, oppure un forcone con le punte in alto, perché quelle se no arrivavano cercando neonati indifesi. Mia nonna diceva di averle viste. Io non lo so se è vero o no, non lo sapeva neanche lei bene bene, non era sicura. Però questo che vi facciamo adesso, nella canzone che vi suoniamo, è il racconto di mia nonna come me l'ha fatto lei a me. Il brano si intitola Bovanta di Skogas. Nanta, che grandi Skoga ce lo si vovanta, non devi alloga, corre manco un manta, poi ci qua impari tu e s'anima. Nanta, chi sabri ora si vonia da Nanta, i sa trafatto da siguiente si imbillanta, tutto si impari sa billois de tavola. Dano riuscito che via poti morire, dano riuscito che su via pobio, ma vianta medas e mia saria. Oh mio vianto queste vippie, notti scure vento di streccia, ed è correndo ad oma serra e sventanasa. Groga via bruss'anima mia, groga in coro chi battia martello, groga via sa mani in su griedo, chi serra su basso assa di moria. E mamma in così arrivi in ghizza di mandai, nara poi tasesi a i censi chirriada,
poi ti has fatto da tu quest'entrata, che mi ci has fatto davanti in terra s'anima. Mamma, ci punti scoga se sei spramma e sapri ora che se ho testi a manca i pota dogo ste mille maltana sa. Ah, sapri ora se rialto volà i po' vantata sa che su rondellos ma passo volà e su vuelo ti permetti a scoga ste mi rispipia sa. Cavando su cielo a cercare pipia sa. Nanta chi si scoga sa, quando scure due salù, ma codinta sa se viai. Azienda cielo e po' vanta, se rienda foto e tutto impari, alto volà, basso volà, nanta chi si scoga sa, quando scorre due salù, ma convinta sa sapere. Cosa stavamo dicendo? Ah, cose di paura di femmine. Perché ce lo dicono, capito? Siete fifone, siete d'accordo voi su questa cosa? Però un pochettino già è vero. Il fatto è che agli uomini poi gli piace la femmina un po' fifona. È vero? È vero o non è vero? E quindi la femmina un pochettino è fifona, però ce ne appioppano più di quelle che abbiamo. Per esempio, i topi. Voi paura dei topi ci avete? No, parliamo adesso, detto tra noi, in confidenza, mi congegno, in confidenza. Paura ne avete dei topi? Di questo ratto manna? Io non ne ho paura di quelli, per esempio, però è pericoloso. Il fatto è quello. Prima si aveva paura dei topi perché dicevano che portavano la peste. Quindi Sant'Efisio si è fatto d'oro su questa cosa qua, meschino. Adesso invece non si tira fuori più la peste, ma si temono i topi più che altro perché l'urina dei topi è infetta e può uccidere. Quindi giustamente si deve avere paura dei ratti, non dei topolini, però il fatto è che nelle nostre città ce ne sono un po' troppi. Io non lo so come siete messi qui a Palmas, mi sembra un paesino molto pulito, molto ordinato, ma a Cagliari, vi dico la verità, non ci possiamo lamentare per i topi, ce ne sono abbastanza. Da poco ne ho avuto uno per una decina di giorni. È stata un'esperienza, come dire, mistica quasi. Chiamati i pompieri. Dopo un paio di giorni che ce l'avevo non ci riuscivo, a proposito dei dotto, Sarretto Nera, come si dice, le trappole, no? Sarretto Nera, singolo, Arreto Nera con formaggio abbrustolito, cartone con vischio davanti a Sarretto Nera con formaggio abbrustolito, nuda, esche chimiche, caramelle avvelenate, nuda, quello era più intelligente di Einstein, non andava, cioè non ci cascava. Chiamo i pompieri, mi ha detto no signora siamo già occupati abbastanza con i gatti, mo anche i topi. E Mari proprio mollava. Per cui provo, dopo una settimana non ce la facevo più, ho chiamato la protezione civile. Cosa dovevo fare? Mi ha risposto questa persona gentilissima, mi ha detto oh signora che cosa, deve essere che aveva paura dei topi quello.
Ai signora, che cosa brutta che mi sta dicendo. Purtroppo non possiamo fare niente per lei perché abbiamo tutti gli uomini abili nelle montagne di Capoterra, che c'è un tedesco che si è perso, non le possiamo mandare nessuno. Chiami i vigili del fuoco, i pompieri. Gli ho detto, l'ho già fatto, mi hanno detto che sono occupati con i gatti. Mi ha detto, guardi, faccia così, se lei dice così sono obbligati a venire, faccia così, dica che il ratto che ha a casa è molto aggressivo, che se posto in pè, no, ma fa di avere se vai 10 e io, ma no. No, che si pone in pè e soffia come i gatti. Ho detto, ma sta dicendo sul serio, mi sta prendendo in giro. Mi ha detto, guarda signora, fa così ed è pericoloso. Se lei dice così, i pompieri sono obbligati a venire. Morta di paura, li chiamo. Pronto, guardi così e così, il ratto in piedi, sovvienti, come uno visito. Arrivano. Sono arrivati, quindi prendete appunti perché se volete che vengano dovete dire questo, se no non vengono. Arrivano ed erano in 4, uno con una vanga, no ma non c'è niente da scavare, può sempre servire. Un altro con un estintore, no ma guardi che l'incendio può sempre servire. Un altro grande grande senza niente, però era grande grande, e poi il quarto era il capo, e si capiva perché camminava con le spalle. Ci avete presente come camminano i capi con le spalle? Sono i camminanti a 10. Arriva e fa proprio così, ne è entrato in casa così. Beh signora, dov'è il topolino? No, poverino non è un topolino. È una ratumana, adesso è da vedere. Comunque gli ho indicato la credenza di cucina che era lì, aveva fatto il nido e tutto quanto. La mia cucina è piccola piccola, quelli si sono messi a cercare di stanarlo in tutte le maniere, quello scappava, fuggiva da tutte le parti, girando sopra le credenze, una cosa, paravà, correndo, il cugino di Speedy Gonzales spariva proprio. Quello con la vanga lo ferma da una parte, così, e lì ho capito il senso della vanga. Dopodiché, mentre quello era lì, arriva quello con l'estintore, gli ha detto, no, aspetti, non l'ammazzi a colpi di estintore che mi sporca tutta la cucina, ma quello non l'ha ammazzata a colpi di estintore, era proprio di aici, no? Aspetta che mantengo la vanga. Arriva questo estintore l'ha proprio estinto, comprendi? L'ha congelato vivo. Meschino, non appena gli occhiettini. Vabbè, è trasformato in un blocco di ghiaccio, lo caricano con la vanga, e il capo su spalleri, no? Come l'ha visto, ha visto le dimensioni e ha detto, effettivamente non era proprio un topolino, agguanta riggio, tocca. Però insomma quello che voglio dire io è che è il senso anche di questa canzone che vi facciamo adesso, che si intitola Evidentemente, è che le nostre città sono un po' sporchine. Noi vorremmo che fossero, non dico molto, poco più pulite. Poco più pulite. Per quello che abbiamo fatto queste canzoni, per sensibilizzare un po'. La storia che vi raccontiamo adesso nella canzone è un'altra storia, però per chi non capisse il significato, siete tutti della Sardegna? Continentali ci sono? No, me lo si dice. Per chi non lo capisse, comunque abbiamo il libro con il CD che abbiamo appena fatto, dove ci sono tutte queste canzoni che vi cantiamo stasera, e lì ci sono le traduzioni in italiano e anche in inglese se le volete. Va bene, il brano adesso che facciamo si intitola Evidentemente. Essa notte santullare tu, essa rua ci via pensia, essa basca che ci via, essa basca, dando un'ombra scusi, fatto mi si guia, essa di moria, su pensamento, de mi furia pavasa, e castio in sa notte oscura. Essa mangia pronto su spray, quando più so carrubi e dietro su allutos de bravura. A non te me frimbusu. Gesù chiamami a me troan.
mano a ratula o commenti dove si zerria Gesù chiamami o a medrua Anante me si poni di pei e inizia a questionare se posta a questionare tu giorna parola di Boy Scout se posta di Aicina si sindica il castello non fa sateratizzazione ordinai che adesso ospite gratito quindi basta con sa moda de mi piedi scrillitai tu pure se leggia ma te non mi vongia zerriai evidentemente ti comprendo canoso su non sei spericuloso su evidentemente se gente che così la catastrofe si vive sì evidentemente ti comprendo che sarrato è sua preziosità esotica folclorica per questa città evidentemente e non su in sa bassa si impari in coro Forza Cagliari! Forza Cagliari! Gesù chiamami uomo tromba o dopo in mano a ratto o commenti dove si zerria Gesù chiamami uomo tromba ma ti immagina nasa metro in sarruga cosa goita da dire Gesù chiamami uomo tromba non mi posso rassegnare oh chiamami a metro la corrente la tutto per loro che sono più bravi Meno male che a noi donne ci sono i santi che ci aiutano. Siete d'accordo? Io personalmente, non lo so di voi, io personalmente sono molto devota a 3 santi in particolare. Santo Obrai, ce l'avete voi Santo Obrai? San Biagio, ce l'avete qua San Biagio? Che è il protettore dal mal di gola. È toghissimo perché basta invocarsi, capito? E ti risolvi, cioè per me è un problema se ho il mal di gola non posso traballare, comprendi? E quindi c'è anche Santo Braigeddu che è un'altra versione sempre di San Biagio, però aiuta sempre con le candelette, capito? Cioè, avete presente quelle candele messe così che ti rispongono nella gola, bellissimo. Poi sono molto devota a San Narciso, ce l'avete voi San Narciso? Sì? A Furtei ce l'hanno, sono molto devoti a San Narciso. Non vi vedo, rispondetemi. Ce l'avete o non ce l'avete? No? Sì, c'è un signore che è devoto. Io sono molto devota perché è il protettore dalle cavallette. È toghissimo. Io proprio ho terrore delle cavallette, capito? Quindi sapere che esiste San Narciso mi risolleva. E poi sono molto devota a Sant'Antonio. Sant'Antonio Abate già ce l'avrete, no, non Sant'Antonio Abate, scusate, Sant'Antonio da Padova, da non confondere con Sant'Antonio Abate, che è molto miracoloso per diverse cose, per l'herpes zoster, suppongo che Sant'Antonio infatti Sicilia, per la sterilità sia maschile che femminile, non so se sia per essere che ci si possa invocare anche per diventare sterili, non lo so questo. Però per la sterilità. Durante le gravidanze le donne incinte si possono invocare a Sant'Antonio da Padova e poi per gli animali domestici, molto miracoloso, e poi però la sua super specializzazione, quella per cui lo chiamano tutti quanti, è perché fa ritrovare gli oggetti perduti. È vero? Lo dite voi la preghiera qui per Sant'Antonio? Che preghiera dite voi? Visto? In italiano, quella in sardo non la sapete. Volete che ve la insegno?
Allora è Sant'Antonio de Sa Cosa Vedria. Ripetetelo perché se no, cioè, perché se no poi dopo lo so che venite come te via, tutti quanti. No. Sant'Antonio de Sa Cosa Vedria. Bravo. Sant'Antonio de Sa Cosa Gattata. Sant'Antonio fa di missa grazia. Caseo disperata. Mischino, se può lo fa. La verità. La verità. E quindi questa canzone che vi facciamo adesso è dedicata a questi tre santi a cui io sono molto devota. Spero che vogliate sentire questa devozione insieme a noi. Sant'Antonio. Triste chi ne ha Pedro sa vicina chi va dire su sono bello tristo e chi ne ha Pedro su sentire non si senta mai poi da Pedro su vivello e pari s'anima de un nao sa brevio e sicuro narrando tu puro camusando da ascoltare non importa chi te sono te devozioni vera ma questo su santo non tu deve scini mai Sant'Antonio, dessa cosa vedria, Sant'Antonio, dessa cosa gattata, Sant'Antonio, fate missa grazia, caseo disperata. Arriba sa tristura a Pintungas, non si intendi su vrago sa tristura non adopera Chanel, arriva che una manta sostenghizza da su gioco, s'anima due noci da vai, lagrima mensogu, tristo e chi ne ha gatto vivizzini a semiao in domo sua, chi ne ha muova di acqua e non può di cantare. Santo Braide sotto Santo Braide sta cantata, va di missa grazia, di mi fai torrai sarata. Santo Nazzi de Bordei, scusami per soprando, ma bocci mi su i vizzini che sei tu e Susanto. Essa cosa gattata, santo brai, obrai se tu mi stande verde tu, torra su botta bi, Sant'Antonio, dessa cosa vedria, Sant'Antonio, dessa cosa gattata, in domo mio è sempre una candela, luta pochini, si inventao, in domo mio è sempre una pochini si inventò. Quando ero piccola mia mamma mi raccontava che lei aveva vissuto in Africa da piccola perché suo babbo era militare nelle colonie e quindi loro vivevano lì e raccontava tante cose dell'Africa, via Berunuga, di Antato Tuvalas, però io ci credo. E raccontava queste storie di questi elefanti che avevano caricato il villaggio, delle scimmie che avevano rubato l'occhio di vetro del capitano della caserma.
poi raccontava anche delle cose di queste donne che vedeva lei, queste erano vere. Le storie di queste donne che vedeva e che giravano per il villaggio senza coprirsi il seno, giravano col seno fuori. A noi piaceva, a noi bambini piaceva questa cosa, e ci chiedevamo ma com'era così? E diceva era diverso, non era come il seno delle nostre donne, era lungo e piatto. E diceva che iniziavano da quando erano piccole a schiacciarlo con delle pietre calde, dall'età di 8 anni c'era l'iniziazione di queste bambine. Iniziavano a schiacciarsi il seno con queste pietre calde, finché alla fine il seno non si gonfiava più e restava lungo e piatto. Certe volte la ghiandola mammaria si rovinava e queste donne non potevano più allattare. E io da piccola, quando mamma raccontava questa cosa, pensavo che strano, in un paese come l'Africa dove muoiono di fame, è strano che delle donne per farsi più belle mettano a repentaglio la vita dei bambini, non potendo allattare. Invece poi crescendo ho saputo che questa cosa la fanno ancora le donne in Africa e non la fanno per farsi più belle, ma per farsi più brutte in modo da evitare di essere stuprate. Una donna violata non la sposerebbe mai nessuno, mentre una donna brutta, perché col seno così è brutto, una donna brutta è considerata una madre più affidabile. Per cui questa canzone che vi facciamo adesso, che si intitola Niedu, Suvichokedu Niedu, è dedicata a tutte quelle mamme che per salvarsi la vita rischiano di veder morire ogni giorno i loro figli. Corotia mamma, yeah. Corotia mamma, Corotia mamma, yeah. Corotia mamma, yeah. Corotia mamma, yeah. Corotia mamma, Corotia mamma, yeah. Corotia mamma, yeah. Esto no bicho que niedu, uno bicho que tu niedu. Esto no bicho que tu niedu, ni omurenge. Uno bicho que tu niedu, esto no bicho que niedu, esto no bicho que tu. Corotia mamma, yeah. I sueñi, el papai, sueñi, yeah. La papai poi su nueva tenguino. E si sarraste sa mamma de sarestia, papà da mancai pedre mendua. I sueñi, ed uscita vai, e si senti su chi è, chi non è. E in conto te anziché ti riappo mai in asaina, fatta reo via, uo a caso. Esto no bicho que tu niedu, uno bicho que tu niedu, esto no bicho que tu ni omurente, uno bicho que tu niedu, esto no bicho que tu niedu, uno bicho que tu, corotia mamma, yeah.
Portia mamma, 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 Le paure delle femmine, no? I bambini. Questo non pensamento voi femmine, sa questo dei spipieri, o no? Quelle che non ne possono avere stanno sempre pensando, Gesù non ne posso avere, una femmina a metà, senza figli. Quelle che ne possono avere, Gesù non sarò rimasta incinta. È vero o non è vero? Comunque sì, è sempre un pensamento. Però vabbè. Passando da una cosa all'altra e restando sempre nelle paure delle femmine. Isprettas? Dio vedo che siano ed isprettas? Non lo so come siete messi qui voi. Noi a Cagliari, anche per questo, non ci possiamo lamentare. Ce n'è abbastanza, grazie. C'era una volta una piccola blattina nera su Gurri Gurri, no? Sabretta, quella classica, no? Sabretta, che non volava, discreta, riservata, se ne stava da una parte, tutto il giorno a casa sua, mischina, usciva di notte per lavorare, però era discreta. Poi è arrivata una blatta così grande, rossa, enorme, con le ali bionde, brava, con le ali, e vola. È sempre arreo, tutto il giorno in giro, di mattina e di notte, sempre in giro la vedete. Quell'altra almeno di giorno se ne stava da una parte. Questa è sempre in giro, un pensamento. Siamo talmente abituati ad avere le blatte che se tu vai in un ufficio e dici guarda il nostro quartiere è invaso dalle blatte, signora, che cosa sarà mai? Le blatte non fanno male a nessuno, ma quando mai? La blatta rosa fa venire almeno 2 tipi di allergie brutte per il sistema respiratorio. E poi il fatto è che negli uffici delle disinfestazioni dei comuni chi c'è a lavorarci? Ma scusa. Adesso non per dire, non per criticarli mischini, a me piacciono i maschi, non è che li critico. Però ci funti sempre i maschi. Gli uomini, allora parliamoci chiaro, gli uomini a loro magari fanno schifo le blatte, però non le temono, quasi mai, sono pochi quelli che temono le blatte. Allora io è per questo che dico che negli uffici comunali addetti alle disinfestazioni, no, negli uffici provinciali, guarda, nei posti di potere ci dovrebbero essere più femmine, perché così almeno si spenderebbe 4 soldi in più contro le blatte e 4 soldi meno per gli armamenti. Ecco, grazie. Adesso vi raccontiamo la storia di Discreta, Sabretta Nieda, del momento in cui si è vista davanti per la prima volta questo diavolo di blatta rosa. Lo sapete come si chiama? Raimunda per i planeta americana. La chiameremo Raimunda per il pianeta. Attenzione. Meschina. Grazie pensamento legge. Fiat una bretta niente zizzeria discreta file Fiat una bretta niente tenia su niu a pavessa forredda Fiat una bretta niente in totus vide con nota via Gente de buona costumanza che scende traballa in su notte sia Ma non di in sa televisione dessa mere sa forredda Che tanta subando a pide si arriva Un'altra bretta, canna caffia bionda,
vestita di arrubi e tutto ben trassata, casincessia, poi finza di mangiare, spallera scostumata, canna caffè bionda, una capuffata, scettanisetta, casizzeria Raimonda e assangona per il pianeta, discreta figlia Deo, l'inghizia regionale nati, che non cannota ollo, innanta intolleranti, discreta figlia Deo, che noi tonte sighi a regionale, da un cichetto cantanti a somma cominciando a scurare. Prima corrada in domo, notte diventa mattessi, scrivi una canzone e da volta di impresi a radio presi. Tendesse canzone di discreta, bella, bella, bella. Sciavada, una rasa canzone, sciavada, sa mullere su sindi che pida, sciadada, sciadada, sciavada, una rasa canzone, sa gente inghizza d'unai, Raimonda sa bionda in su notti, in dome su sindi che entrada, sciadada, una rasa canzone, speriuso che un'anima buona, anda desidunai, che su vovide cadozzu, sa sera che sa intendi d'inserrato sa canzone de discreta e una bragugia sei un po' ruda arrabbio per il pianeta e se re su povido e inizia si interrogazione nara o schifoso ma è questa storia che mi pone in da canzone su sindi cusciava un schiacchi chieda non sci di bruita da pinnata mamma Raimonda ma che ne è a chi mi do scontai ma se gente nara vonara ma che ne è questa bionda nata che entra ogni notte in domo a me oh Raimonda oh me oh Raimonda oh me oh Raimonda già da fare casa di cannaca e bionda vestita di arrubi e tutto ben trassata casincia sempre si mangiare spallera scostumata cannaca e bionda una capuffao sa mia nisetta casizzeria Raimonda e assangona per il pianeta su sindi che studiamo e mo comprende scita de pinai per il pianeta sto avretta non ti devi si preoccupare o avretta vo fancetta mi fai di schifo ma che bionda ma sai vero che sei scardozzo poca ci Raimonda poca ci Raimonda poca ci Raimonda mia figlia è vicino a me degli altri si fa bella. No, ma io ho perso. Quando torno a casa non ho più neanche la forza di stare a dire no, a ricominciare. Intanto so che la mattina dopo. si ad una bretaniera si cerria discreta figlia Deo si ad una bretaniera vestita moccadore a fardetta si ad una bretaniera e non si ci pensia da sovarreo poi te via discreta discreta figlia Deo discreta figlia Deo discreta figlia Deo. È la verità, anche se sono maschi mi spiegate, già li vogliamo bene lo stesso. Dopo cosa dovevamo fare? Ah, Maria, scegli.
Come lo chiamate voi quel ragnettino, quello piccolo piccolo così con le zampe lunghe lunghe? Che c'è sempre in tutti gli angoli di tutte le case. Arangiolo? Però è come dire, è il nome comune di ragno quello. Noi lo chiamiamo o acquasantera, oppure Maria Farranca, voi te furruncudo, no? Lo capite furruncudo? A me mi fanno un'impressione, cioè sono piccoli, va bene tutto quello, però mi vento un pensamento. E vabbè. Perché fare le pulizie è una seccatura. Io quello che dico è questo. Ci sono tante arti che vengono celebrate moltissimo, per esempio adesso è di moda, è all'ultima moda l'arte della cucina. Tutti scrivono libri di cucina, no? C'è un compositore, c'è un cuoco che un giorno sì un giorno no alla radio, non dico il nome per buona educazione, questo è cuoco e anche compositore di musica, ed è un giorno sì un giorno no alla radio a raccontare le sue ricette e a far ascoltare i pezzi di musica che scrive con i titoli, cioè col titolo che si intitolano col nome della ricetta, capito? Io dico, chiunque è disposto a scrivere sinfonie su piatti ben cucinati, ma noi vogliamo celebrare adesso una grande arte che non è apprezzata per niente, ed è l'arte del fare le pulizie. Attenzione, aspetta vago, fammi finire il ragionamento. Grazie per l'applauso, però fammelo finire. Il senso è questo. La Zeracca, chiamiamola com'è, fa un lavoro durissimo, utilissimo e non riconosciuto, per cui io propongo un applauso per tutte le Zeracche del mondo. E anche per noi quando facciamo le pulizie in casa, anche se ci capita di incontrare ragni e altri, come dire, inquilini abusivi che bisogna bogare di casa. Nella canzone che vi cantiamo adesso c'è un'avventura che mi è capitata. Tocca con Maria Farranca, caro Franco. Estou de amargura, e não me vonde a cair. Camisa tomo limpia essa tristura das pesai. O raio é só estrada, meia tua cravetura. Não é sudalarão, a fatto nós a mumuloi. As cove murin chi sa fai e porro gai mesa rencoi. Soffro in distazia in aria che non alla te pilloi. E nia su sodri in crozua che pedra ingrumiata. Tu fido den fustura tocca da tu samunai. Maria Farranca, su più du fracca furrunca bessa scruliai. Sa schina mia là, ci si sprio, o non reagi mi voglio a cantare. Una canzone americana che ci dà sazzuria o che rego su scrapoi. Yes, I love cleaning the mess as it was springtime. Yes, mi desa passo stesso un domo mia just for me. I love the wrist strategy when a beast mi fa dazzicare. I love my house when it is clean.
su verão. Maria Farranca, subiu do fraca, furou cabeça escrupulha, essa esquina minha. Ci desispriu, colorea di mi mondo a cantare, e integanti mo, a canzone americana, che si da sazzoria, o guerra con su scrapoi, e canto pistilloi, canto, a Pangola in cravettura, con Maria Farranca, canto di canto di bello su pistilloi, caso mai così ci va para trapia, furrunca, esa domo mia, open the window, a su verão, esa domo mia, open the window, a su verão, esa domo mia, open the window, a su verão. E poi adesso vi cantiamo l'ultima canzone per salutarvi, che fa parte di questo disco che abbiamo fatto da poco, di cui vi ho detto prima, dove ci sono anche le traduzioni dei testi. L'abbiamo portato per voi stasera, non lo so se vi interessa. Questa canzone che vi facciamo adesso si intitola Cucurumbedu e parla. Ce l'avete presente Savinta Vera? Ci siete ancora? Ce l'avete presente Savinta Vera? Quella cosa che tonda, no? Non è il logo della... È una cosa più antica, non è il logo della... Come si chiama quella banca? Il Banco di Sardegna. Come tutti i banchi, questa maledetta azienda. È un simbolo antichissimo, l'hanno trovato in tutto il Mediterraneo, fatto in pietra, scolpito, scavato, derotto, in ceramica, in legno. Una cosa meravigliosa, in tutto il Mediterraneo e moltissima in Sardegna. E c'è chi ha detto che serviva per una cosa o per l'altra, chi ha detto che serviva per marcare su vin. Ma io dico, dal Neolitico, dalla storia dei tempi fino a oggi per marcare su vin. Su givrage lo faranno da 100 anni, non penso. Vabbè. C'è chi ha detto che serviva che fosse un oggetto per fare calcoli numerici, che fosse un oggetto votivo. Però sapete, quando si pensa e si parla di cose di cui non si sa niente, è facile andare subito coi pensieri alle grandi incognite della vita. Ed è così che è nata questa canzone, che appunto dice: sa vive sti momento pintadera, nessuno ci è da srevideta vai. Non fai filosofia, ma oi mi mica da pensare, sa vita sti commento a pintadera, sa gente nara a casa pintadera, mi è fatta scelti po' marcare su vai, ma noi ti nara chi srebia, o fai su contestazioni. Non riuscivo che te ha ragione, ma non da viga salizzera, sa vita
vede sti momento a pinta vera. E tu in a cucurumedo e i tavarrini a susu si vide niente srebi di sa vida. Na cucurume na cadue genti ni a susu e tu che has incontrao e t'adannao e beh e ci dei genti con nota si da si domandao e te sa vida e mo che mota poi te lo sicuro adesso vida. Nicola Cosso al contrabbasso, Giacomo Deiana alla chitarra. Cosso la fa per servirvi sempre. Cosa volete di bis? Aia! Cappello su Domenico? Te lo giuro. In realtà fanno la base dello scratch, non ci da fare un cazzo. Cosa pure? E già ve le facciamo, dai. Mischina Santa Filomena, io sono molto devota. Anche lei signora, per il primo. È zitella anche lei. Io sono zitella, è per quello che sono devota. No, perché Santa Filomena è la protettrice delle zitelle. La sapete la preghiera per invocarsi? Sì o no? Decidetevi. A Bosu Bregausu, Santa Filomena, te ne indi bena, de tanto benai. Se lo può fare, lo fa. Mischina, ci tiene anche lei.
Nella storia che vi raccontiamo dice che Santa Filomena si era manifestata a corpore presenti, ma io non ci ho mai creduto a questa cosa, però mia nonna la raccontava così. Sentite come la raccontava questa storia. Questa è la storia di uomo per mia gemana che via varrata pagadia come termena. Parria, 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 che nessuno dà via parria, ma ci non via da, ci non via da, ci non via da, ci non via. Uno domenico da uno verano che viaggia a scuria, s'alluma dai 40, uomini tra in crisi e si senza accanto di sa bagadia, accanto, accanto. Accanta, accanta, te sa bagadia, accanta, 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 accanta. Francisco, via su nome de consommi, commenta su santo si zerre a ia. Francisco, e commenta d'ogni santo, o che bello su denia. Francisco, va da una folle frabica, posta bava de soriga. Francisco, gastia sa femmina, e dinara Ave Maria, da bello su Dominico, 100 campana sa, da bello su Dominico, 100 campana sa, da bello su Dominico, 100 campana sa ripico, cosa pagadia, e issa gastia Francisco, o de santo e me la rasa si dita sa, nasia sa zitia questa pregatoria. A vos pregaos, Santa Filomena, te ne indivena, te tanto venai. A vos pregaos, Santa Filomena, te ne indivena, te tanto venai. Nanta che aguda santa, di via fatto male con sa bagadia, e tanto in pizzo da un anno e manna, ci via entrata in crisi, si via apposta che dai, frori de ceresia, in tutto sa gresia, frori de ceresia, frori de ceresia. Tutto sa gente si via posta brangi e ne manco tu si dia pochi te chi brangia. Frore ceresi e lagrima e Francisco piga sa mão de sa bagadia. Francisco piga sa mão de sa bagadia, de sa bagadia. Francisco cassia sa cresi, lo vai, tutto bella in floria. Francisco intendi su tremio, de sa mão, de sa bagadia. Francisco, castia di nato, e bi Santa Filomena. Francisco, castia sa femmina, che rispondi, grazia plena, da bello su Dominico, da vadendi sa bagna, da bello su Dominico, e Francisco accanto a me, da bello su Dominico, da vadendi sa bagna. Francisca canta e me sa quando si spese e ogni domenico vuota questa vita questa lara non prosidita canta da mesa oggi questa pregatoria a vos pregaos Santa Filomena te ne indivena te tanto venai a vos pregaos Santa Filomena te ne indivena te tanto venai a vos pregaos Santa Filomena te ne indivena te
che facciamo anche la cannacca. Dove? Yuhu! Però mi aiutate a cantare. Quando vado di macca a macca tu devi pesare a usare sicuro. Insomma, con gusto. Se non devo traballare, ti devo. Lo vado. Questa storia di Geddacidesi, vero? Sì o no? Sì o no? Allora, io sono di Masullas, non Masua, Masullas, in Sucro de Savurca rispetto a qua, vicino a Oristano. Esatto, il paese dell'Ossidiana, paese dei Spuddas. Sapete di Scavoia e Spuddas, non c'è niente da ridere, la verità. Dobbiamo organizzarlo, abbiamo fatto la domanda al sindaco per fare la sagra di Scavoia e Spuddas. Dessa spiritada, ce ne sono di cosa Masullas mio, paese mio. Comunque io sono di Masullas, ci sono un sacco di emigrati a Masullas, prima ce n'erano ancora di più, molti sono rientrati. Quando ero piccola rientravano d'estate gli emigrati con le mogli che si erano trovate fuori. Quindi di dia sta questi qui bassi girando per il paese con queste giangallone alte biondas a ogo celesti, comprendi? E con questi figli tutti mezzo sangue, tutti mescolati. Un anno era venuta questa ragazza olandese che si era sposata con uno di Masullas, una ragazza molto carina, però solo che aveva un piccolo difetto, era hippie, quindi si vestiva in una maniera, diciamo, come me, quantomeno inconsueta, e avevano portato con loro questa coppia la figlia adolescente, una ragazzina bellissima, bellissima, che ovviamente si vestiva come la mamma la vestiva, poi via tutto frocchitelli, sopraffalli, cannachelli, tutto scravianadelle. E quindi la gente del paese gelosa avevano iniziato, poi questa qui era la prima volta che la portavano in paese, quindi girava per il paese via Spantana, no? C'è un posto esotico, via Spantana, per cui Mischinetta rideva e salutava tutti, buongiorno. Immaginatevi le ziorde del paese. Anda Bastiano, da via come salutavo, parli macca, adesso ma come ti avverti, sempre rienti, Puzza, ma vedi i miei figli, devo saidi, poi comprendi, sciadata, come ti da bestia di sa mamma, ma da via sa mamma vuole come ti si bestia, puzza, ma capo di avversi, Anaka naka saga naka maka naka maka e no è maka. Anaka naka saga naka maka naka maka e no è maka. È un giocata stranger in via ribada vida con su entuesto. Galana che salu, uovo che biu du parri di uomo Matteo Last. Puzza, tutto scravionata. Da serianta canna canna che sempre prende canna che oro. Da strocinti di atteso non vinti, salusi chi in coro e tanto maca, poi taccano fai, su chissà tra gente fai, prende canna a casa, parri si sposa su vivo re, sa gente ti morì e sa bellezza quando crescono di te. Carrella pessio e Bastia c'entra sempre a rego, sa che ma da massa ma lo cadeni da corrada e me. Sa mamma pure sempre a rego, ma tu aggrava che ne me li puzza. Anaka naka saga naka, maca naka maca e no è maca. Anti no che manca. Kanaka saga naka maca naka maca
e non è manca. E un uomo che da strangia che ti arriva da vita. Peccara che trisi ubilo, essa gente non daia mai via. Da denti sempre in bocca hanno cavato questo è satro ancora dinanzi a macca che non comprendi ti chiai ci puoi te bene de fuori tanto manca tutto dinanzi che manca in capo e manca questa che non fai su chissà tra gente fai prende canna a casa arrivava ma picchi non mi sa muller su più re sa gente intenti morì e sa bellezza che non crecano ti vede Scialada. Chi scialada? Questa picciocchera scialada. E guarda, c'è nanta che manca. Scialada, è vero, sono nanta che manca. Ma adesso è vero, so. E dovrei già è sempre riendita del ridi. E beh, c'è tu una che è sempre riendita e piede se manca, c'è di mischinella. E di ahí ci si affida. Però è bellicella. E Ad centrare bellicelle, manca questo. Nicola Cossu, Giacomo Deiana. Grazie mille, grazie. Un applauso anche alla fonica, Fabio Azzeni alla fonica, l'organizzazione Teatro del Segno, alle luci e all'organizzazione. Grazie al comune e a questa bella festa che ci ha dato questa possibilità di cantare qui per voi. Arrivederci, grazie. Scusate, volevo solo informare che allo stand delle poste italiane potete prendere la cartolina edizione limitata, ci sono solo 1000 pezzi, perché poi il timbro viene riportato a Roma e quindi chi la prende adesso ce l'ha, altrimenti non ci sarà più. Se passate lì al chioschetto potete prendere una cartolina di Palmas con il timbro che arriva dalle poste italiane di Roma. Però non andate tutti quanti di là, qualcuno resti anche qui, che adesso io tiro fuori i dischi, e che, quindi, cioè, non tutti. Vabbè, qualcuno anche.